Bene, iniziamo questa seconda giornata di Woodstock 2014. Qua Andrea non c'è, per cui mi presento. Cello Women's Band. Allora vi farò sentire quattro pezzi di musica folk. Il primo porta la firma di un cantautore e chitarrista di Chicago, nordamericano. Il suo nome è Edward Lewis Severson III. Vi leggo un piccolo estratto della traduzione di questo pezzo che vi propongo. Vento tra i miei capelli, mi sento parte di ovunque, sotto il mio essere c'è una strada che è scomparsa. A notte fonda sento gli alberi, stanno cantando con i morti sopra di me. Lascia che mi occupi io di trovare un modo di essere. Considermi un satellite in orbita per sempre. Conoscevo tutte le regole, ma le regole non mi conoscevano. Guarante. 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 A divider. Guarante. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti